Possiamo iniziare la nostra adunanza prenatalizia. Vi ringrazio per essere presenti così numerosi. Cominciamo come sempre con la lettura di chi non può essere oggi qui per altri impegni e comunque si giustifica. Si tratta del segretario accademico Bruni, dei soci effettivi Giuseppe Longo, Someda, Minelli, Scandellari, Favaretto, Gullino, Crescimarrone, Ballini, Fornasini, Limentani, Pinna, Schreffler, Del Negro, Vallerani, Angrilli, Bozio, Consolo, Weicher, dei soci corrispondenti, residenti, non residenti, Auzzas, Guarnieri, Milano, Amadori, De Michelis, Marani, Semenzato, Mietto, Capaccioli, Maier, Doglio, Rodriguez, Poli, Gibellini, Procaccioli, dei soci stranieri Girgenson e Wolters e del socio onorario Coin. Questi sono l'elenco dei soci giustificati. Verbale, come sempre stato della riunione precedente, è stato spedito per posta elettronica. Chiedo se ci sono modifiche al verbale e se non ci sono modifiche passerei al primo punto che oggi trattiamo, che è un punto di ricordo del socio effettivo Giuseppe Supiei, e pregherei il collega professor Carlo Cester, di venire al podio. Grazie Presidente e grazie a tutti, anzitutto per questo invito che davvero mi onora. Questo invito a ricordare il mio maestro Giuseppe Supiei, e lo farò ripercorrendo, sia pure brevemente, la carriera, l'opera scientifica del maestro, ma anche ricordandone la figura dal punto di vista umano e personale. Quando scompare un maestro c'è un gran bisogno di sentirlo ancora di vicino, con i suoi insegnamenti e i suoi consigli, e la memoria è uno strumento indispensabile per me, per gli allievi più giovani, per chi lo ha avuto come professore e per i tanti che non lo hanno conosciuto se non leggendo i suoi scritti. Giuseppe Supiei era nato a Venezia il 4 agosto del 1927 e lì visse i primi anni della sua vita, non molti ma sufficienti per imprimergli, anche se in modo appena percettibile, la dolce cadenza veneziana. Trasferitosi con la famiglia a Roma verso la fine degli anni 30, si iscrisse giovanissimo alla Sapienza. Si laureò a poco più di 20 anni, nel 1947, con una tesi in diritto del lavoro discussa con Francesco Santoro Passarelli, il grande maestro civilista, che da non molto era stato chiamato alla Sapienza dopo aver insegnato per circa un decennio, fra gli anni 30 e 40, proprio nella Università di Padova. Sotto la guida del maestro, Supiei si avviò subito alla carriera accademica. Presto divenne assistente ordinario e poi aiuto. Non insegnò subito, a parte un incarico nella scuola di specializzazione in diritto sindacale, perché Santoro Passarelli era contrario, così mi disse Supiei, a che si assumessero formalmente incarichi senza prima essere diventati professori. Ma poi, conseguita la libera docenza nel 1957, 4 anni dopo risultò vincitore del concorso a cattedra e fu chiamato all'Università di Sassari, dove trascorse il triennio dell'ordinariato e dove fu nominato professore ordinario. A metà degli anni 60 Supiei ritornò nella terra di origine, la terra di San Marco, come amava ripetere. Nel 65 fu chiamato nella Facoltà di Economia di Verona, allora sede staccata dell'Università di Padova. Alla Facoltà Patavina di Giurisprudenza approdò nel 69 per incarico. Fino ad allora il diritto del lavoro lo aveva insegnato per quasi 20 anni Luigi Carraro, il primo allievo civilista di Santoro Passarelli. E dall'anno successivo Supiei fu chiamato a ricoprire la nuova cattedra di diritto del lavoro. Ciò segnò anche il suo ritorno a Venezia, nella grande casa paterna, non lontana dal Ponte di Rialto. A Padova, dove volle restare sempre, nonostante gli fosse stata offerta una cattedra alla Sapienza Romana, egli ha insegnato con grande autorevolezza per 30 anni, formando intere generazioni di allievi.
ma in quell'arco di tempo ha insegnato anche in altre università, in particolare qui a Venezia, a Ca' Foscari, e fino al pensionamento a Innsbruck, dove divenne professore onorario. Ha ricevuto nel 1979 la medaglia d'oro per i benemeriti della scuola, della cultura e dell'arte. Ha fatto parte della prima e autorevole commissione di garanzia per lo sciopero nei servizi pubblici essenziali. È stato nella direzione e nel comitato scientifico di diverse autorevoli riviste. Ha dedicato la sua vita all'università, alla ricerca e all'insegnamento, ritagliando solo una parte ridotta del suo impegno per l'attività professionale, vista prevalentemente come strumento di completamento pratico e di verifica sul campo delle riflessioni fatte. Il lascito scientifico di Giuseppe Suppiei è assai articolato e vario, e tutti i temi più significativi della nostra disciplina lavoristica sono passati sotto la sua acuta riflessione. Al di là dei contenuti delle singole opere, su alcune soltanto delle quali dirò qualcosa, e volendone descrivere i tratti generali, va detto come in tutte emerga la solidissima base di cultura civilistica che Suppiei aveva assimilato dal suo maestro. Da quella cultura egli trasse il rigore logico dell'argomentazione giuridica, la chiarezza del pensiero e la completezza della visione sistematica. Più santoriano di Santoro, come scrisse Gino Giugni, e Suppiei gliene fu grato. Giugni ebbe a dire: «Sa bene di avermi reso con questa frase un grande onore». Certo, quella fu una precisa scelta di metodo, e nel dibattito che in tempi ormai lontani si accese anche nella dottrina giuslavoristica intorno al ruolo del giurista e alla sua attività di interprete, Suppiei si schierò decisamente a favore del tradizionale metodo giuridico e non si lasciò influenzare dal diritto alternativo o dalla commistione con altre discipline. Ma non era quella una presa di posizione ispirata ad un astratto dogmatismo sradicato dalla realtà. Era piuttosto la rivendicazione dei valori di libertà ed eguaglianza che nel diritto privato e nelle sue categorie vengono esaltati e che lo stesso ordinamento giuridico privatistico, senza chiedere aiuto ad altre discipline, aveva adattato in concreto alle nuove istanze volte alla tutela del contraente debole. L'attenzione di Suppiei ai valori del diritto civile e dei suoi correttivi e la sua ragionata distanza dalla pura dogmatica risultano evidenti nella premessa al quaderno della Rivista Italiana di Diritto del Lavoro del 1933, intitolato Libertà e autorità nel diritto sindacale degli anni 90, nel quale egli raccolse diversi scritti precedentemente pubblicati. Premessa nella quale chiarì, forse in modo sorprendente, che, cito direttamente, l'approccio vuole essere attento non solo alla ricerca del significato delle norme formalmente vigenti, ma anche alla verifica della loro applicazione effettiva nell'esperienza che in questa materia è sempre in rapida evoluzione. Ciò si traduce in una proiezione del discorso anche sul piano della politica del diritto, nella prospettiva dell'adeguamento del dato formale a ciò che viene ritenuto praticabile ed equo, sulla base appunto dell'esperienza descritta. Suppiei era profondamente convinto, sulle orme del suo maestro, che il diritto del lavoro moderno fosse il frutto di una sintesi tecnica e politica al tempo stesso fra la libertà e l'autonomia del diritto civile da un lato, i principi costituzionali dall'altro, e fra questi ultimi soprattutto quello della dignità dell'uomo che nel lavoro impegna il proprio essere, principio che egli ha sempre collocato al di là e al di sopra delle ideologie, se si vuole, che ha collocato nella ideologia della oh santo cielo. Scusatemi, era rimasta attaccata a una pagina. Nella ideologia della Costituzione. Una prospettiva questa che nel suo pensiero si saldava in modo pregnante con il solidarismo cristiano sociale teorizzato nella Rerum Novarum di Leone XIII e sicuramente recepito, sia pure parzialmente, nella nostra Carta fondamentale.
Supiei fu uno dei fondatori dell'Unione dei giuristi cattolici italiani e ciò non mancò di influire sul suo modo di leggere la Costituzione. Supiei fu un giurista metodologicamente rigoroso, ma al tempo stesso molto attento ai valori espressi dalle norme e ai principi ispiratori delle stesse, ed aveva la straordinaria capacità di dedurre conclusioni originali e innovative da ragionamenti logici basati sul metodo interpretativo più rigoroso e non come non pochi altri attraverso strumenti più o meno creativi. Come nel caso del saggio sulla modifica delle mansioni del lavoratore, nel quale la originale conclusione della abolizione del potere unilaterale del datore di lavoro di modificare le mansioni era l'approdo di una puntuale e raffinata analisi comparativa fra i limiti a quel potere unilaterale posti dalla norma del codice e quelli posti dalla nuova versione della stessa come introdotta con lo Statuto dei lavoratori. Ciò nel senso che il minor spessore dei secondi limiti, in un contesto normativo, quello dello Statuto, tutto orientato alla tutela del lavoratore, doveva far ritenere che altro fosse l'oggetto della nuova norma, appunto non più la modifica unilaterale, ma quella consensuale, così da riferire i nuovi limiti unicamente all'accordo modificativo prima del tutto libero, con conseguente eliminazione del potere unilaterale. Questa singolare sintesi fra rigore di metodo e originalità di proposte, spesso davvero sorprendenti, gli è costata talora un certo isolamento nella dottrina giuridica. Un isolamento, peraltro, da imputare per intero, a mio modo di vedere, a chi nella difficoltà di replicare alle sue argomentazioni logiche perfettamente conseguenziali, preferiva prendere a bersaglio le soluzioni originali, magari criticandole per il loro forte impatto sulla realtà dei rapporti di lavoro. Volendo cogliere un filo conduttore nell'opera scientifica di Supiei, penso che lo si possa individuare nel tema del rapporto fra gli interessi collettivi e gli interessi individuali, e a quello era ispirato il titolo del convegno che un anno fa dedicammo al suo ricordo. Un filo conduttore questo che tiene unito il diritto del lavoro nelle sue varie partizioni e che lo caratterizza in modo significativo anche rispetto al diritto civile, almeno a quello tradizionale, nel quale pure il diritto del lavoro va necessariamente iscritto. La dialettica, la contrapposizione e l'integrazione fra interessi individuali e interessi collettivi sono le chiavi di comprensione di un intervento eteronomo quantitativamente e qualitativamente insolito nel panorama del diritto civile classico. Il singolo lavoratore, con la sua strutturale debolezza contrattuale, e il gruppo nel quale quella debolezza si stempera e si supera, sono i poli di riferimento per la nostra disciplina. E Supiei aveva colto in profondità il significato di quella dialettica, così come adottata dalla stessa prospettiva costituzionale, che tutela il singolo e tutela il gruppo e l'organizzazione degli interessi. Da un lato, il principio di tutela della dignità del singolo uomo che lavora, che mette in gioco nel rapporto il suo essere, la sua persona, dall'altro lo strumento di rafforzamento degli interessi attraverso quella che fu chiamata la gestione accorpata degli stessi. Supiei ha molto valorizzato il primo principio, un principio che si saldava nel suo pensiero, come ho ricordato, con il solidarismo cristiano sociale della famosa enciclica papale, ma ha anche molto valorizzato la prospettiva collettiva e la sua stessa prevalenza rispetto alla dimensione individuale. Ciò anche attraverso una sorta di coinvolgimento in quella dimensione collettiva dell'interesse del datore di lavoro, subordinato al primo nel momento dell'esercizio del diritto di sciopero dei lavoratori, messo in gioco e in qualche modo condiviso nel momento della gestione dell'impresa. In questa sede posso solo accennare alle tappe più importanti della sua riflessione scientifica. Vi sono anzitutto gli studi sull'obbligazione di lavoro e sulla struttura del rapporto, peraltro preceduti da una riflessione giovanile assai impegnativa anche nel titolo, preliminari a una dottrina del diritto su temi di respiro generale. Sono studi per certi aspetti figli del loro tempo, ma Supiei mise ordine e sistematizzò, valorizzando l'autonomia normativa della fattispecie del lavoro subordinato,
e criticando la tendenza a moltiplicare le posizioni giuridiche delle parti, specie dei poteri del datore di lavoro, da circoscrivere ai soli menzionati dalla legge, e cioè al potere direttivo e a quello disciplinare. E propose una originale ricostruzione del rapporto di lavoro come rapporto fondamentale, e qui attinse alle teorie civilistiche sulla rendita perpetua. Rapporto fondamentale inteso come legame neutro fra i due soggetti che non si identifica con alcuna delle varie posizioni giuridiche che vi fanno capo e però di tutte costituisce il presupposto, così da giustificare ad esempio la prosecuzione del rapporto di lavoro in periodi di sospensione o la maturazione dell'anzianità di servizio. La tematica del rapporto fra interessi di livello diverso emerge in modo particolarmente incisivo e certamente originale nella teoria di Suppiei sull'interesse dell'impresa. Un tema nato dallo studio di cui sopra dicevo delle posizioni giuridiche soggettive nel rapporto di lavoro e in particolare del potere direttivo e dei suoi limiti, ma divenuto poi centro gravitazionale di una più generale ricostruzione degli interessi tutelati. Suppiei prese nettamente le distanze dalle tesi allora ancora abbastanza diffuse di stampo neo-istituzionistico o associativo in virtù di una netta opzione per una concezione schiettamente contrattualistica del rapporto di lavoro. E tuttavia riteneva che la contrapposizione di interessi finali, che caratterizza quest'ultima, dovesse essere misurata sia con la normativa del codice, che all'interesse dell'impresa assegnava specifica rilevanza, sia con il nuovo quadro costituzionale nel quale non vi è soltanto il riconoscimento del conflitto come strumento di emancipazione, ma anche una dimensione indubbiamente più partecipata e collaborativa. La nozione di interesse dell'impresa propugnata da Suppiei aveva il pregio di armonizzare queste due prospettive di conflitto e di partecipazione. Perché se è vero che il datore di lavoro privato è titolare di interessi propri e che l'impresa non può in alcun modo essere funzionalizzata al pubblico interesse e neppure alla utilità sociale che nell'articolo 41 della Costituzione opera solo come limite esterno alla libertà economica e non come vincolo di scopo, è altrettanto vero, secondo Suppiei, che nelle norme sull'interesse dell'impresa ha giuridica rilevanza non un qualsiasi interesse personale del datore di lavoro, ma quell'interesse oggettivo del quale il datore di lavoro è titolare non come singolo, ma, scriveva, come capo e quindi partecipe della collettività di impresa intesa come formazione sociale, in linea con un caposaldo della dottrina sociale della Chiesa sulle società intermedie. Una tesi da molti avversata nel clima conflittuale assai acceso di una certa stagione del nostro diritto del lavoro. Ma in tempi più recenti si è autorevolmente affermato, e cito Pietro Ichino, che la teoria dell'interesse oggettivo dell'impresa come parametro per la valutazione della legittimità dell'esercizio dei poteri del datore di lavoro corrisponde al diritto vivente, dice Ichino, più di quanto vi corrisponda la tesi che nega qualsiasi valore giuridico a quella nozione. L'idea di un interesse oggettivo e non personalistico, cadute le pregiudiziali ideologiche, è un'idea feconda, specie in quelle situazioni sempre più frequenti nelle quali la sopravvivenza dell'impresa è un necessario bene di tutti. E qui in qualche modo si sono gettate le basi per quella responsabilizzazione dell'impresa anche sul piano sociale che sembra rappresentare un nuovo avamposto per una corretta collocazione nel quadro costituzionale. Quadro nel quale emerge poi con sempre maggiore evidenza ed attualità anche la tematica della partecipazione alla gestione dell'impresa, la cui negazione Suppiei non ammetteva potersi dedurre dal carattere meramente programmatico dell'articolo 46 della Costituzione. Ma sullo stesso registro, a ben guardare, è anche l'importante saggio sullo sciopero della prolusione veronese del 1965, nella parte in cui, dopo aver ricostruito lo sciopero come diritto di libertà nei confronti dello Stato, Suppiei lo qualificò quanto alle ricadute sul rapporto di lavoro e sull'adempimento dell'obbligazione di lavoro come una potestà, e cioè come posizione giuridica attribuita per la tutela di un interesse superiore, della collettività dei lavoratori, alla quale peraltro
per questo specifico aspetto deve ritenersi assoggettato lo stesso datore di lavoro. Ed ancora, sempre nell'ambito del diritto sindacale, occupandosi del contratto collettivo e della sua funzione, ne sottolineò la fondamentale funzione anticoncorrenziale, ribadendo come l'ordinamento giuridico tuteli specificatamente il meccanismo del trasferimento delle trattative sulle condizioni di lavoro dal piano individuale, dove il lavoratore è debole, a quello collettivo, appunto per evitare la concorrenza che altrimenti i lavoratori si farebbero tra di loro. E intervenne su PI anche sulla questione del rapporto fra gli interessi degli associati al sindacato e quelli degli altri, sollevata da un famoso saggio di Federico Mancini che li considerava in conflitto tra loro. Su PI invece sostenne che come gli interessi dei singoli sono legati a quelli degli associati, così l'interesse degli associati è legato a quello dei non associati e dunque alla categoria, e ciò sempre in virtù della funzione anticoncorrenziale che del resto coinvolge anche gli estranei al sindacato. Della sua originale ricostruzione in tema di mutamento di mansioni, che fu oggetto della relazione che Suppiei tenne al convegno della nostra associazione di diritto del lavoro a Saint-Vincent nel 1971, all'indomani dello Statuto dei lavoratori, già ho fatto un cenno. Aggiungo che in quella relazione Suppiei riuscì ad inquadrare una legge per molti aspetti rivoluzionaria negli schemi classici sui quali aveva costruito la struttura del rapporto di lavoro. E ciò sottolineando come al limite funzionale dell'interesse oggettivo dell'impresa il legislatore avesse aggiunto limiti esterni diretti alla tutela di diritti fondamentali del lavoratore. Una tesi che gli procurò una pur affettuosa critica del suo maestro, che gli imputava, come a molti giuristi in genere, di digerire tutto, collocando in una linea di sviluppo anche una rottura con il passato. Ma Suppiei aveva trovato un equilibrio e le due tipologie di limiti ben potevano concorrere, perché il rispetto della dignità del lavoratore, cui lo statuto era intitolato, veniva a sommarsi con la garanzia che l'organizzazione dell'impresa fosse informata a criteri oggettivi e non personalistici o addirittura arbitrari. Due brevi parole le vorrei spendere sullo scritto decisamente controcorrente e tuttavia argomentato in modo ampio e persuasivo in tema di fornitura di manodopera, o come ironicamente Suppiei intitolò il suo scritto, in tema di interposizione brevettata, si intende brevettata dal legislatore. Una argomentata riconduzione ai principi generali, nel caso di specie a quelli della rappresentanza, della fornitura di lavoro e del meccanismo di dissociazione fra titolare del rapporto di lavoro e soggetto che utilizza la prestazione. Suppiei lucidamente si chiedeva perché mai quella instaurazione di un rapporto diretto in capo all'interponente, che per la vecchia legge del 1960 costituiva una sanzione dell'illecito, dovrebbe risultare appetibile secondo la nuova normativa. E la risposta che gli si dava era che il vantaggio stava nella non applicabilità all'impresa utilizzatrice di questa prestazione fornita da altri delle norme sulle assunzioni obbligatorie e nel non computo dei lavoratori somministrati ai fini della disciplina del licenziamento. Suppiei aveva colto in pieno la problematicità della nuova disciplina e il suo scritto suona ancora come monito a fronte del proliferare di meccanismi che con l'implicito avallo del recente e frettoloso legislatore forniscono un qualche supporto a forme di sfruttamento anche pesanti dei lavoratori. Un ultimo accenno allo scritto tra i suoi ultimi in tema di licenziamento. Suppiei, qui in versione propositiva, suggeriva l'adozione di un sistema diverso di verifica sulla legittimità del licenziamento, quello di una procedura preventiva di controllo sulla giustificatezza del licenziamento stesso ad opera di un organismo paritetico nella logica della collaborazione alla gestione. E lo faceva in ragione della grande incertezza del confine fra licenziamento giustificato e licenziamento ingiustificato. Non so immaginare che cosa avrebbe pensato di fronte alle incredibili complicazioni introdotte dal nuovo articolo 18, introdotto dalla legge cosiddetta legge Fornero e ancor più dal recente Jobs Act. O meglio, lo immagino benissimo, visto che una costante dei suoi interventi più recenti era quella della ferma e quasi accorata critica alla farraginosità e incoerenza del più recente legislatore.
Per uno studioso come lui, attentissimo alla chiarezza e alla sistematicità dell'ordinamento, sarebbe stato davvero troppo. Vorrei chiudere con qualche breve considerazione sul tratto umano e sui rapporti personali del mio maestro. Lo stesso rigore che egli applicava nell'interpretare il diritto, Supiei lo applicava al suo modo di vivere. Un modo di vivere sobrio e appunto rigoroso, verso se stesso. Supiei aveva un altissimo senso del dovere e dei doveri, di quelli personali, di quelli professionali, di quelli familiari, di quelli civici. E all'adempimento di quei doveri egli dedicava ogni momento del tempo. Il tempo è la cosa più preziosa che Dio ci ha dato, mi ripeteva spesso. Anche per questo rigore e per il senso di autorevolezza che traspariva dal suo comportamento, era persona che incuteva forse una certa soggezione. Non era facilissimo entrare subito in sintonia con lui e tantomeno in familiarità, come io stesso ho sperimentato nei primi tempi. Ma presto ho cominciato a pensare che di questo atteggiamento, credo proprio non voluto, egli stesso si dispiacesse. E me ne sono convinto quando, a partire da un certo momento, il rapporto con lui è diventato familiare, in particolare da quando mi disse di dargli del tu, una usanza insolita tra maestro e allievo nell'austero clima della facoltà patavina di giurisprudenza, ma voluta da lui, ne sono sicuro, non perché o non solo perché fossimo diventati colleghi, quanto soprattutto per esprimere un grande affetto di stampo paterno. L'impegno civile di Supiei si tradusse soprattutto in una convinta testimonianza pubblica delle proprie profonde convinzioni cristiane, dal referendum contro il divorzio all'impegno nell'Unione dei Giuristi Cattolici, della quale fu tra i fondatori, e in altre associazioni cattoliche. Ma anche queste testimonianze, mosse sicuramente da una salda fede cristiana, non lo portarono mai a travisare il suo lavoro di giurista e di interprete, perché Supiei era sostanzialmente un giurista laico, attento alla ricostruzione del significato delle norme secondo le scelte e secondo quella che ebbe a definire come l'ideologia del legislatore, frutto di mediazioni e di sintesi dei diversi punti di partenza. Un modo di vedere, questo della neutralità dell'interprete, forse un poco idealista e da molti contestato, ma quel che ideologico Supiei mise nella sua opera scientifica, egli lo ricercava soprattutto nella Carta Costituzionale, come sopra ho cercato di sottolineare. Come docente, Supiei ha sempre avuto una grandissima attenzione e un grandissimo rispetto per gli studenti, ai quali riteneva di dovere un servizio, convinto com'era che l'università fosse per loro. Non concepiva nemmeno che una lezione potesse saltare e nelle poche volte nelle quali non poteva venire si faceva sempre sostituire. Gli studenti li sapeva mettere a loro agio, agli esami era attento a ricavare il meglio di loro, anche esigendo molto. Ricordo certi finali di esami protrattisi per un tempo assai lungo allo scopo di arrivare al 30 o addirittura alla lode. E dagli studenti era ricambiato, anche se non era certo il professore del voto politico. Ma era la sua gentilezza, la sua signorilità e la sua disponibilità a conquistarli. Supiei ha avuto tanti allievi e ce ne sono qui anche oggi in questa sala. Con loro egli ha costruito un rapporto personale basato su un grande rispetto delle opinioni. Non ha mai cercato di imporre le sue e ha sempre discusso, lasciando alla fine che scegliessimo la soluzione che ci pareva migliore. Ci sollecitava sempre a portargli il dattilo scritto per costringerci a definire le nostre idee e a scegliere, ma ci ha anche stimolati e messi alla prova. Ricordo che nei primi anni i treni da Venezia erano spesso in ritardo e io ero incaricato di incominciare la lezione agli studenti. Quando arrivava, però, andava a sedersi sui banchi ad ascoltarmi. Una situazione che nei primi tempi mi gettava nel panico, anche se poi ho capito quanto per me fosse formativa. Ha amato tantissimo la sua famiglia, con i ben 18 nipoti, l'ultimo dei quali finalmente porta per intero il suo nome. Una famiglia che lo ha sempre rasserenato, soprattutto quando la luce ha cominciato a farsi più fioca. Ha amato tantissimo la montagna, dove ora riposa, e non solo per la sua bellezza, ma anche come palestra per imparare a raggiungere la meta, quale che essa sia, attraverso lo sforzo e il sacrificio. Ha dato a tutti noi l'esempio di una grande fede, di un grande rigore morale, di una grande sobrietà e compostezza. Giuseppe Supiei, maestro di diritto e di vita.
Grazie davvero per questa splendida commemorazione. Sospendo la riunione per qualche minuto.